Una sconfitta che lascia davvero tanto Amaro in bocca. La Juve Stabia si impone per 2-1 contro una Virtus Franca Villa che al menti di Castellammare ha fatto comunque una gara positiva, o almeno finché si è giocato in parità numerica. Infatti sono i biancazzurri che al terzo minuto sono pericolosi con Perez che mette i brividi a Tomei che di testa rispinge sul primo palo. Piove sul bagnato poi in casa Virtus Franca Villa dieci minuti dopo quando esce anche Perez per infortunio ed entra invece Ekuban. L'ultima azione del primo tempo è tutta di Marca Stabiese con un colpo di testa di Romero che Crismino fa suo senza particolari problemi. Nella ripresa la Virtus Franca Villa sbloccare subito il risultato dopo appena 5 minuti. Ekuban è bravo dagli sviluppi di un calcio d'angola a insaccare la palla alle spaglie del portiere per il gol che vale l'1-0 per i biancazzurri. Al 54esimo Mastropietro cerca un pallonetto e per poco sfiora anche il bis sul capovolgimento di fronte. E Sparandeo che ferma con un falmo da ultimo un uomo Cernigoi rosso diretto e punizione dal limite per i padroni di casa non sfruttato però dalle Vespe. Anche se al 66esimo si rivede in campo Pambianchi dopo praticamente un anno di stop. A 10 dalla fine inizia la ribalta del Guestabia. All'ottantesimo Garattoni risolve una mischia in aria e fa 1-1. E poi alla fine in pieno recupero al 92esimo arriva anche il gol del definitivo 2-1 per le Vespe. Romero di testa sfrutta un inuoco pallone in aria e firma il sorpasso che vale il vantaggio definitivo per la Juve Stabia. Un'altra sconfitta per la Virtus Franca Villa che resta un punto appaiata in fondo alla classifica.